If you wake up and you don't want to smile, if it takes just a little while, open your eyes and look at the day. Innovazione è una parola per immaginare il futuro. La parola è una parola per immaginare il futuro. È una parola per immaginare il futuro. Con queste parole lavoriamo in più di 70 paesi per portarvi energia. Grazie per la visione!